Comandante, sono qui perché questa notte è successo un fatto a dir poco sconcio Addirittura Questa notte, comandante, hanno violentato la mula La mula Ed il mio compito è quello di trovare il colpevole che si nasconde nel suo plotone Dunque, chi tra di voi ha violentato la mula si giri immediatamente di spalle Non c'è nessuno, la mula, com'è? I ragazzi devono violentare la mula Com'è la mula? Ragazzi, la mula! Vergogna! Guardate questo soldato Soldato, tu sei l'orgoglio ed il vanto dell'arma tutta Tu sei l'unico che non ha violentato la mula Come ti chiami, soldato? Pasquale la mula Comandante, io farò un apparto con questo fatto indecente Che schifo!